Ragazzi, flash veloce, c'è gran casino Però, immagine artistica da portare a casa Guardate qua carissimi amici, autodemolizioni Guardate qua questo vecchio rullo, spettacolare Guardate qua carissimi amici Bellissimo, bellissimo rullo Che va portato a casa Che va a sparire, anche questo Gran casino, autodemolizioni, affascinate Guardate qua carissimi amici, spettacolo, spettacolo artistico Spettacolare rullo, il marmi lo porta a casa anche questo Autodemolizioni, fantastico Non viete, panorama, spettacolo Guardate qua carissimi amici Immagini che nel tempo non torneranno più Ciao a tutti, ciao a tutti, a presto Spettacolo Guardate qua, guardate qua! Un endurance che fa Spettacolo Campografapan